From this valley to sea You are leaving I will miss your breath Tiriamola per poco Ancora Eccola Questa è a foto Guarda quello, guarda quello, guarda quello Tutto io devo fare Tutto io, poi dici che si sposa la nave Ehi, giovane Butti la cima Accordi che sta là sopra Butti la giù La zucca, butti la basso E ride Ehi giovane, devi buttare la cima Quella basso Quella di là, devi buttare qua E che ride a fare? La cima Devi buttare la cima Giovane, e dai, butti la cima Ehi, butti la cima Ehi, butti la cima Bene, buttila Butti la cima Dai Oh Butti la cima Eh sì, se è normale non lo so Guarda quelle mezz'ora che gli sto dicendo buttare la cima Non sei, non capisci Non è che non capisci, quello è inglese Come deve capire se parli così Quello è inglese E non lo so Non lo sai che è con l'inglese No Do you speak English? Yeah E qui te è morto, buttaci E qui te è morto? Chiun Grazie a tutti.